Il piacere ha provato a distogliermi, la curiosità mi ha sedotto, ma non ho mai perso la bussola per la mia patria, quella patria che sapevo vicina e che da troppo tempo cercavo di riabbracciare. Moltissimo errai, di molti uomini vidi le città, per anni vissi in una gabbia dorata, trattato come un dio. Avevo buon cibo e una bellissima donna pazza di me, mi fu offerta l'immortalità insieme all'amore di una dea. Ma il vero amore era per me il tuo, era il nostro letto, che io stesso posi sul ceppo di un olivo ben piantato in terra. Grazie per la visione!